Il Dio Edy, non volevo dire niente, ma Mary è come una sorella Mary? Devi essere una tomba, chiaro? Steven si è fatto un amante Oh ma no! Misericordia! Se la spassa con una donna che lavora dietro il banco dei profumi La spruzzatrice Che bella cosa, eh? Wow! Guarda che schianto Ti prego, Alex, non ora Come l'ha presa lei? Non lo sa ancora Come sarebbe a dire non lo sa ancora? Noi siamo tomba e lei invece no Dovete trascinarla nella tomba Mary, c'è un motivo Se siamo tutte qui Con te oggi Siete qui per la stronza dei profumi Sapevi tutto e non sei venuta a dirmelo? Sinceramente Mary, sono molto ferita Tu? Guarda che non sta a capitare Mary, si è stato a capitare È come se capitassi a tua Già l'ho saputo Ti ho ordinato un cocktail Lo so, non bevi di pomeriggio Ma prima o poi lo farai Quindi, perché non cominciare? Steven Vuoi che ti prepari una romantica cenetta stasera? L'affare che trovi in cucina Dal quale vedi uscire una fiamma È il fornello Mary, c'è lei È nel camerino qui di fronte Cosa? Senti, ti do il permesso di comportarti male Polverizzano Mary è amica nostra Per cui smettila, smettila Non ho parole per dirvi quanto vorrei restare con voi Ma mi si sono rotte le acque Cosa? Senti, ti do il favore L'affare che guarda Ma mi si è lodata Chi, ti do il Dollaco Chi, ti do il Peccat 이번 A dazu Chi, ti do il Melissa